Comunque vi vedo il video di Billy Kimi! È arrivato l'ospite, è arrivato l'ospite Vede? Che voce sensuale che hai Non so perché fai quelle gare lì No, no, adesso devi farla anche tu Era anche del set Certo, ma non è tutta... No, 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 no Mi faccio del male lì Kimi! Muoviti! Sì, tranquillo Ma non è vero, non sei tranquillo Zilli, tu ti sei iscritto? Io sono già dentro Registriamoci per la gara, per farci del male Allora, ti do un consiglio Il primo giro non ci dobbiamo muovere Ah, perché dici la prima chicane? No, perché si va prima tutto l'ovale E poi si arriva alla pista nuova Ah, sì? Eh, sì Quindi è per quello che non serve La qualifica non serve a nulla La potenza Senti che roba, Kimi Non aver paura Tu, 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 tu Senti che motore, senti che motore? Fa paura? Senti che motore Guarda la scia, guarda la scia che roba No, ma è una roba È tutta così Il problema è che in partenza sei in 20 Vediamo se funziona il bump trap? Dove sei, Kimi, sei andato? Eh, sono già Prova a fare un giro Ti guardo Hai il triplo monitor? Sì No No? No, no, no È finita allora, ciao Non puoi essere amico di Federico O senza triplo monitor? Ma sei fatto, Kimi Ma è meglio Io ho il singolo Ma com'è il singolo? Ma quello ho il 49 spero almeno No, no Ma cosa vedi? Guarda che i piloti veri C'hanno il singolo normale Il mio è piccolissimo Terza E devi stare attento all'off truck lì Di merda È a sopra Che buono, sta in pista sta macchina Primo giro no, è inquidabile Questo è l'allenamento per te quest'anno per il Formula 2 Te lo dico, Kimi Esatto Devi girare solo con questa Il grip fa paura Questa macchina Oh, sono entrata troppo forte Attento, attento, attento Mori, mori Oh, prova a far bas... Prova a spingerlo No, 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 no Funziona Oh, no, no Non funziona più di tanto Ah, eravate voi, cazzarola Io moriamo, moriamo, moriamo Sì, sì Morite Morite malissimo anche Oddio, oddio Allora, le premesse sono molto buone Ma tanto se fassi il primo giro è fatta Parti subito se non ce la facciamo No, non riesci Hai solo otto minuti per fare un giro Un giro secco, non due Come un solo un giro? Eh, sì Eh, c'è solo un giro perché non c'è abbastanza tempo E se non parti subito neanche quello Sì, ma in sta pizza si fonde sto motore Sì, sì, sì Sempre pieno Beh, così ti prepari per il 2024 Ma cosa mi stai gufando? Io rompo il motore? No, mi sto dicendo che il motore del Formula 2 è oggettivamente una merda Lo dico io, non lo dici tu Eh, ma qua ve la giocate pari, eh Tre titoli a testa Questa gara decreta chi è il campione dei campioni Fra Antonelli e Leo Io ho 207 km orari Anche la mia Mamma mia, che velocità Io vedo la strada V Sempre più stretta la vedo Ecco la 718 Di traverso? No, proprio ho frenato Non so neanche io perché ho frenato lì Eh, il 100 si frena qua Il 150 Eh, no, ho frenato il 70 Finchia Bene, ragazzi off track, qualifica finita No, veramente Eh, vabbè Kimi, partiamo dietro? Ah, io parto dietro di sicuro Dai, allora mollo anch'io perché sei pericoloso dietro da solo Eh, sarebbe un 29,8 Eh, chiudilo, chiudilo Facci vedere Dai, dai, facci vedere Ma è Facci vedere Alla seconda parabolica c'è davanti, Kimi Non è che... 29,9 Anch'io Kimi, non ti devi mai muovere di colpo Mai Ti dai i tasti per guardare destra e sinistra, eh, Kimi? Sì, sì, sì Vabbè, allora buona Li consumerà Oh, ma non parto neanche in dettrissimo, quindicesimo È molto... Ma no, quindicesimo è la posizione perfetta, te lo dico Via, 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 via Kimi, non toccare nessuno, spingere nessuno Mamma mia, qua ti si fa male Ma dai, ma guarda come arrivano in scia, ma guarda lì lì Ma è la madonna Niente, Federico, Leo è già settantesimo Ma cosa serve a farti in pole? Niente No, in realtà il pericolo è dopo Attento al muretto quando esci dalla sua levata a due Sì, sì, sì Quando si entra sul rettilineo è la zona più pericolosa Lì perché ci si muove tutti No, no, qua ci si fa male Questa roba non mi piace, sei wide? Guarda, c'è lo spotter che non ha più voce Dopo due giorni di gare, tre giorni di gare No, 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 no Oddio, non mi spostate per nessun motivo Rischio, rischio, rischio No, mi ha toccato questo No, mi ha toccato Fermi, fermi No, ma chi mi ha frenato? Chi che è morto? Disastro Disastro Kimi, sei morto? No, lo so, ancora vivo No, ma dai, mi ha frenato sto qua in dritto No, rientro nel gruppo Vabbè, la mia gara è andata Il tipo mi ha disintegrato l'auto No Ecco, tutti in ferro Attenti, attenti, attenti Roger, attenti Roger Dai, faccio da tappo io, sono primo Oh, sono ancora dentro Sono ancora in lotta Vai, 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 vai Tanto mi prendete Muoviti che andiamo via Ecco, se mi passano in dieci Con sto rettilineo Boh, non so, sono sesto Sei anche tu, Zili? Eh, sono i box Mi hanno disintegrato la macchina Proviamo scappare Eh, Ro, c'è la macchina rotta Perdo un botto in dritto E siete tutti lì? Eh, più in cinque sì Poi c'è il gruppo di Kimi appena dietro Sono altri cinque Se ci uniamo siamo in dieci Tagliando dei 90.000 Simo, aspetta, mi crevo anch'io Il genio qua, il genio Il genio della lampada Ah no, Cristian No, grande, Latta Scusami, no, no Ah, a Miami No, mi ha scaricato Oddio Come ti è scaricato? Kimi Kimi Ho visto morire macchine No Ma perché? Oddio Ma perché? No, dai Ma la lotta Perché? Why? Cosa è successo? Eh, mi ha tamponato uno in pieno Una bandiera con un po' l'arancio? No, no Però vado con un missile sul dritto È un aereo In realtà l'ha fatto apposta Federico Leo Per avere meno drag Eh, ma secondo me ho la rotta Quando arrivo in frenata muoio Kimi, controllami là, là dietro Ma anche la pressione delle gomme, se arrivi No, è sì, è un po' storta Un po' Cosa vuol dire? Cosa vuol dire? Cosa vuol dire? Mamma mia Che primo settore Abbiamo la macchina perfetta Se la uniamo Beh, comunque Mi vedo bene No Ma perché? Ma cos'è? Ma cos'è? No Io non ho parole Ma veramente, eh? No, non lo vuoi sapere Non credo che hanno nati tutti Ah, sì, è da lì Quattro Quattro fuori Ne hanno presi altri due arrivando È veramente bello Kimi Eh, ne sono morti tutti No, ma ho capito Ma che bisogno c'era di spostarsi un animale? Che fretta c'era Maledetta prima, vera Ma voglio capire quando sei morto al primo giro Eh, sto qua ha deciso di frenare in dritto Quale rettilineo? Non è che ero io davanti Cullo Dopo la parabolica Ma che macchina avevi, scusa? Io avevo quella nera 3 Eh, adesso scopriamo che è Zili È Zili! È Zili! È Zili! No Mi sa che ho mollato appena appena il gas Perché davanti È Zili! Non ti credo È lui!